tre, quattro, quattro, ok? uno, due, tre, quattro no, se volvi bene ancora uno, due, tre, quattro uno, due, tre, quattro, quattro eh, ah, va bene su ok, allora welcome come se continui uno, due, tre, quattro no, su 로gedera ancora uno, due, tre, quattro bravissimi viena che te se lo vuoi 1 2 3 4 1 2 3 4 ancora 1 2 3 4 bravissimi insieme ai sindaco tutti alla mano parte eh 1 2 3 4 ancora prendiamo due volte e attaccato ok 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 allora che siga tu grazie è bravissimi perci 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 le gente ne cacca perci l'esperienza ero perci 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 Grazie.